Non sono sudato Porto la sposa, è un grande onore, guido il prodotto italico Margherita di Savoia, zona cerignola, un vallariello nazionale, uno di noi Adoriana, a sposa, sposa bagnata perché è diluvia A barba, a barba, a barba Il matrimonio è sempre un bel momento Una coppia che va a suggellare, va a immortalare il tuo momento Va a creare una nuova famiglia, va a prendere impegni, responsabilità E allora, secondo te sto male Sarà una strada, speriamo quanto più sterrata possibile Speriamo quante meno salite possibili Però insomma, sicuramente la vita ci mette di fronte a difficoltà E allora, rispetto a quelle che avranno Nel senso che è inevitabile Per poi risolverle, per poi gratificarsi E allora, una barbetta presidenziale Da matrimonio, perché sono sofferto Porto la sposa, o va all'ariello nazionale Lo sposto con l'amico mio Uno di noi, conosciuto, forse con il suo mare Me l'ha chiesto Per me è un onore E allora, viva la vita Tra quattro minuti, arriva il papà Mi porta dove sta il cavallo L'abbiamo messo in una buona tricera L'abbiamo messo in un buon rifugio questa notte Perché è zona che non si conosce Quindi non c'è garagio lì Certo, non lo lasciamo tutto qui Sotto, vodella Ma neanche a Roma ce la lasceremo E allora, tanti auguri ragazzi Doià, te stavini a prendere Vediamo se ti porta al matrimonio Questa è una schiaroppata prima L'ultima schiaroppata Diciamo che una donna Lupide Se cazzeggia Se farò un video E viva la vita Ma tutta la vita E finisco la barba Che tra poco Vado a fare l'autista NCC presidenziale Cavalleria A servizio degli sposi Bella per te Tanti auguri amici miei Viva la live Attenzione alle detaglie importanti Fai la differenza Per la pagliasse E non pagliasse Dicisco la buona Di questo E non pagliasse Non pagliasse E non pagliasse E non pagliasse I non pagliasse E non pagliasse Ma chiamata